2, 1, via! 3, 2, 1, via! Destra 3, per sinistra 6, spiora! 50, sinistra 3, per destra lunga, dolce, lunga, non finisce più! 50, destra 3, sinistra 3, gira molto! 100, sinistra 6, piena, 100, destra 4, tieni, subito tornante destro! No, non chiudere! Sinistra 5, sinistra 4! Sinistra 6, spiora! Sinistra 4, destra 3, destra 3! Sinistra, sinistra 3, chiude ok? Destra 4, per sinistra 3, attenzione! Sporco! Tornante sinistra! No! Al cartello! Va qua, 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 qua! Ciucata! Sono andato avanti! Tornante sinistra! Tornante sinistra! Stai largo! Stai largo! Destra 3! 50, alle case, tornante destro! Ok! Per sinistra 5! In destra 4, non chiudere! Lunga! Al bidone, sinistra 6! Stai largo subito! Sinistra 6! 80, sinistra 6, pieno sfiora! Dopo il segno blu, attenzione! Tornante destro! Tornante destro! Bandiera, macchine! Tornante sinistro! Ferma, ferma, ferma! Tornante sinistra, destra 6! Tornante destro! Al cartello, tornante destro! Non chiudere! Destra! Fiora! Tornante! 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 Tornante sinistro! Tornante sinistro! Non mi trovo! Lascia lì! Lascia lì! Lascia lì! Tornante destra! Tornante destro! Tornante destro! Per occhio dentro a tre, scigolato. Stai già stare, metti via. Dovrebbe essere dentro a tre, chiude. Non mi serve, non mi fido. Finita, metti via. Non ci ho più capito niente. Porta pazienza, sono andato in barca completa. Vai, destra a sei, al palo. Al palo, dosso, attenzione, destra a due. Destra a due. Subito tornante a sinistro. Destra a sei, sinistra a sei. Fiora, chiude. Chiude, uscita. Destra a sei, Fiora. Cinquanta, tornante a destra. Tornante a sinistra. No, sinistra a due, scusa. Destra a quattro, non chiude. Cinquanta, al cancello, tornante a sinistro. Continua, sinistra a tre. Gira, gira. In destra a sei. Sinistra a sei. Destra a sei. Lunga, lunga, lunga. Va al cento. Destra a sei. Tornante a destra. Tornante a destra. Tornante a destra. Tornante a sinistro. Deve farla scivolare. Eh, pensavo non tirasse. Sinistra a sei. Attenzione, buio. Attenzione, al palo, sinistra a tre, alla pianta rossa. Salma. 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 Da saltelli. Alla casa, alla chiesa a destra. Non chiudere. Destra a tre. Eh, vai. Centro. Tornante a destra. Tornante a sinistra. Io non ce l'ho, sto tornante a sinistro. Ah, sì. Vai, apri a sei. Centro. Destra a quattro. Chiude no. Stai largo. Destra a tre. Eh, sì, destra a tre. Sinistra a tre. In destra a sei. Ottanta. Sinistra a quattro. In destra a sei. Non chiudere. Cinquanta, attenzione, destra, cappella, sinistra a tre. Alla cappella, sinistra a tre. Qua. Destra a tre. Attenzione. Non chiudere. Sinistra a tre, siamo al ponte. Siamo al ponte. Sì. Porto. Sinistra a tre. Sinistra a tre, no. Destra a quattro. No, ci siamo. Attenzione, sinistra a tre, non chiudere. Destra a tre sul ponte. Porto. Alla piazza a destra a tre. Chiude. Chiude. Quattro. Vai, cento. Sinistra a sei. Accenno. Attenzione, tornante a sinistra, quello che abbiamo fatto in lunga. Duecento. Vieno, destra a cinque. Venti, destra a tre. Qua, destra a tre. Sinistra a tre. Subito. Non ci siamo. Sinistra a tre, sì. Sporta. Tornante destro. Destra a cinque per tornante a sinistra. cento cinquanta. Al palo. Destra a sei. Ottanta. Destra a cinque. Cinquanta. Alla casa, destra a tre. Attenzione. Stai largo, buca. Sinistra a cinque. Venti. Sinistra a tre. In destra a sei. Sinistra a tre. Destra a sei. Sinistra a tre. Gira. Destra a quattro. Cento pieno. Sinistra a tre. Sinistra a tre. Cinquanta. Destra a quattro. In sinistra a sei. Al ciabot. Destra a tre. Ciabot. Sinistra a sei. Attenzione. Destra. Destra a tre. Al bidone. Sale. Sinistra a sei. Sinistra a cinque. Sud osso. Centocinquanta. Destra a cinque. Attenzione, attenzione. Chiude quattro. Sporco. Per sinistra a cinque. Destra a cinque. Destra. Venti. Destra a quattro. Sporco. In destra. Sei. Non ci siamo. Destra. Destra. Sinistra a tre. Sei. Cinquanta. Al cartello. Attenzione. Destra a tre. Qua. Scende. Sinistra a quattro. Lunga. Attenzione. Destra a tre. Chiude. Per sinistra a quattro. Lunga. Piano. Cinquanta. Sinistra a tre. Intornante a destro. Subito. Tornante. No. No. Cinquanta. Destra a tre. Sporco. Sinistra a quattro. In destra a quattro. Sinistra a tre. Chiude. No. Gira. Gira. Venti. Tornante a destro. No. Sporco. Sporco. Sinistra. Sinistra. Destra a sei. Attenzione. Sinistra a quattro. Chiude due. Sul dosso. Per tornante a destra uno. No. Manca. Manca. Calma. come? destra 2 chiude al palo destra 4 100 sporco, sinistra 3 sul dosso siamo sempre sul sinistra 3 l'osso non chiudere 20 sinistra 6 destra 5 no tornante sinistra per destra 3 50 al palo sinistra 6 per destra 5 no per tornante sinistra destra 3 alla casa no sinistra sinistra 3 sporco in destra 5 in sinistra 3 destra 6 sinistra 6 destra 6 lunga tornante sinistra dosso sinistra 3 sinistra 3 sinistra 3 sinistra 3 destra 6 sinistra 6 sinistra 6 sinistra 6 sinistra sinistra 3 x sinistra 6 sinistra 6 Dosso pieno 50 Sinistra 3 Allo stop destra 2 Ci siamo 150 Tornante sinistro Ritarda 100 Sulla piazza Inversione a destra Destra a sinistra 200 vai Ai sassi 150 Tornante a sinistra Destra a 3 Sinistra a 6 Lunga Destra a 4 Tieni molto sconnesso 80 Sinistra a 5 Attenzione Destra a 3 Chiude In sinistra a 5 Lunga 50 Al ponte Al ponte Stai largo Destra a 3 200 200 200 pieno Al palo Sinistra a 4 Per destra a 3 E' anche a 5 Alla casa Sinistra 6 In destra 6 100 Bibio Sinistra 6 Sale Attenzione Destra 4 Destra 4 Tornante a sinistra Tornante a sinistra 50 Sinistra 4 Esci a largo A destra In discesa 50 Sinistra 5 Per destra 3 Lunga chiude Per sinistra 6 150 Sinistra 5 50 Destra 5 Lunga chiude Chiude Dopo Chiamami la nota Destra Destra Chiude 4 Attenzione 100 Al case Attenzione Sinistra 3 Dove c'è il bidone Per tornante destro Subito a sinistra 6 Subito a sinistra 6 Destra 4 20 Sinistra 3 Destra Scusate Destra 3 20 Tornante a sinistra Destra 3 50 Array Sinistra 6 Qua 150 Array Attenzione Attenzione Sinistra 2 Qua In destra 4 Lunga Per destra 6 50 Adosso In sinistra 2 Adosso E qua Entra largo 100 Destra 3 Chiude Sul ponte Sul ponte 50 Destra 4 Ponte Attenzione Sinistra 6 Attenzione Nisi Sinistra 6 Sisi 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 Nisi M